Penso che se pensassi ad un uso eloquente di frasi, battute in fortuna e scolpite sui casi, vivrei di vita reale, cordiale, banale, seguente, sì, ma con un finale fatale. Sai, da specie mi domando, confuso dell'uso, a tratti un po' ottuso, di viver si voglia, non cade una foglia, non cedere all'uso. Magari una figlia che non si scompiglia, che non ceda al caso, denuncia al fetuso. Le macchie sul volto, i denti scheggiati, le unghie distrutte, ma non sono reati. L'amore non tocca, sorregge parole, non fa male al braccio, non porta rancore, si nutre di fonte viva e speciale, la luce, sorrisi, un bacio banale. Ripeto eloquente, battendo sul cuore, non fate l'amore, non fate mirare. La voglia che accade seppur mi compare, urgente la voglia che ama aspettare. Di corsa mi perdo nei miei dispiaceri, consueti, vorace, ma sono pensieri. Di speranza e coscienza non voglio morire, non voglio soffrire, né voglio capire. Non dico disperata vita senza passione, dico solo che delle volte potrei ripetere a me stesso di faccia se un fesso, accetta il compromesso, dimentica il resto, sei crespo come una salamandra vigliacca che indossa la giacca e si chiama Samantha e vanta di ricordare i cognomi, le cose, città e formazioni. Non servono copioni che attestino i valori di vita, seppur di successo ne senti il profumo e rinunci a tutto il resto. Quindi ricordo che il pensiero è sacro, non si mescola con semplici parole per dare a loro un suono melodioso, in parte meticoloso e a tratti sabbioso. Arrivo alla fine, rinuncio alle rime, mi distacco da questo vortice di battute e concludo dicendo: la vita è solo una, ed io penso a fare il resto.